Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Oggi giocheremo a 3 minuti più 2 secondi a mossa. Oggi proviamo la difesa moderna. Anzi, facciamo qualcosa di un po' più originale, magari. Vabbè, intanto l'alfiere lo mettiamo in G7. Mm, ok, facciamo D5. Reagiamo al centro e facciamo alfiere G4. Avversario tedesco Karl-Heinz. Ok, C5. Reagiamo un po' subito al centro, se no rimaniamo un po' schiacciati. Già questo non ho... non so bene dove metterlo. E ok, questa posizione sembra un po' una francese, soprattutto quando farò E6. Ok, E6. L'unica differenza con una francese è che il mio alfiere in fianchetto fa schifo. Però di buono c'è che non ho l'alfiere in C8 perché è già uscito, è già stato cambiato. Che in C8 avrebbe sofferto abbastanza. Che... Questo alfiere in G7 non è che brilli di luce propria, però... Vabbè, magari un giorno farò F6. Anche molto presto. Tipo adesso, posso fare F6. E ora un minimo di luce la vede, soprattutto ora che andremo a bombardare questo punto in D4. Guardate, già abbiamo... Vediamo se riesco a selezionarli tutti. Perfetto. Tre pezzi che attaccano questo punto. Facciamolo di un altro colore. Aspetta, vediamo se capisco come si fa. Blu, perfetto. Vediamo, magari lui può difenderlo o può contrattaccare, come in questo caso. Non mi piace questa mossa, perché il pedone in B7 non è minimamente importante quanto il pedone in D4. Infatti ce lo mangiamo subito. E notiamo che fin tanto che un cavallo sta in D4 io minaccio anche di mangiarmi l'alfiere in F3 distruggendo completamente l'arrocco del bianco. Quindi lui è in grande difficoltà secondo me già. Donna di 1 probabilmente è la mossa più sana, anche se a livello pratico ecco, più o meno costretto a mangiare in B7, se no avrebbe perso un pedone e tutto quello che ha fatto sarebbe inutile. Ok, visto che gli abbiamo distrutto così tanto e così bene il suo arrocco, magari cerchiamo subito di attaccarlo. Mm, Potrei già mangiarmi un pedone, cambiando l'alfiere e poi mangiandomi F3. Però questo alfiere mi piacerebbe, adesso che sono riuscito ad attivarlo, mi piacerebbe che partecipasse all'attacco. Per esempio alfiere di 4. Alfiere di 4 di contro ha che perdo il pedone in E6. Ne vale la pena? Punto di domanda. Secondo me sì. Quindi giochiamola. L'idea è invadere subito con donna H4, minacciare il pedone F2, minacciare il pedone H3. Abbiamo scoperto l'azione della torre lungo la colonna F. Posso anche dare uno scacco qua se voglio prima fargli spostare il re o in F1 in H1. Dopo ci sarà da calcolare un pochino. Donna C6. Ok, la sua idea è chiara, vuole mangiare in E6 di donna con scacco, che è leggermente più fastidioso che con la torre, effettivamente. Ok, posso proseguire col mio piano perché su donna H4, donna per E6, lui mi dà scacco, è vero, però dopo H8 non vedo più scacchi. Infatti l'alfiere è anche molto forte a difendere la diagonale quando il re se ne andrà nell'angolo. Quindi penso che giocherò donna H4, lui mangerà in E6 al 100% e ora re H8. Il mio re è
Non è proprio il massimo della sicurezza, però dai. A questo punto posso mangiare qua, ancora attacchi feroci sul mio re non ne vedo e ne vedo qualcuno nel suo, sul suo. Ehm, Cosa stiamo minacciando? Stiamo minacciando innanzitutto di tartassare per bene questo punto in F2, ma stiamo anche minacciando altro. Eh, sì, se volete stoppare il video, secondo me qua il nero ha una vittoria forzata. Ora non posso stare zitto tanto perché ho 10 secondi, però... Ok, donna G3 la mossa, sfruttando l'inchiodatura di questo pedone. E vediamo dove va. Se va in H1 segue un matto in 2, quindi deve andare in... che dopo farò vedere. Deve andare in F1, mangio qua. Sicuramente guadagniamo qualcosa. Forse la donna, forse diamo matto. Sì, c'è il matto. C'è un matto in 4, mi pare. Torre per E2. Re mangia, donna e 3 scacco. Se va in F1 il re segue donna F2 matto, quindi deve andare di qua. Scacco con la donna. Se va in E1 segue torre 8 matto o simil matto. Se invece va in C1, trovatelo voi. E siamo riusciti a portarla a casa. Torre 8 scacco e qualunque cosa frapponga io mi mangio tutto con la mia torre, quindi l'abbandono è la scelta giusta. Andiamo a vedere un attimo cosa succedeva negli altri casi, perché è un attacco abbastanza carino. Ok, donna G3, mossa chiave. Su re H1 sarebbe seguito donna per H3, re G1 e ora matto in G3. Cioè matto più o meno perché la donna può coprire, ma ecco, magari non di torre, ma mangiamo di donna con matto. Invece, com'è andata in partita? No, non è andata così, Alessio, non è andata così. Uffa, è andata in F1. Torre per F2, re 1, mangia, mangia, mangia. Re di 1, donna di 3, re C e su... Lui è andato in E1 e si è preso matto con torre 8. Se fosse andato in C1, il matto sarebbe stato alfiere 3. Ok, spero vi sia piaciuta la partita. Ci vediamo al prossimo video. E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!